Oggi ci immergiamo in un libro davvero particolare, Mumex, Nuova cosmologia della vibrazione, di Luis Siciliano, che uscirà a inizio 2025 con l'editore Fiorenzo Bernasconi. Un libro davvero unico, con una prospettiva nuova sull'interazione tra musica e cosmo, artistica, scientifica e multidisciplinare. Già dalla dedica si capisce che non è il solito saggio. Vero, la dedica ai popoli pigmei in lotta contro governi corrotti multinazionali ci mostra l'attenzione di Siciliano per i problemi sociali e la sua preoccupazione per il pianeta. Un musicista che ha viaggiato per il mondo, si è immerso in culture antiche e ora ci offre un nuovo modo di capire l'essenza della musica. Interessante come Renzo Cresti nella prefazione lodi la sensibilità di Siciliano verso i più deboli, il suo pensiero olistico e il suo approccio ascetico alla musica e alla vita. Lo paragona a un moderno eremita in cerca di verità. Un eremita che non si isola dal mondo ma usa la musica per comprenderlo e trasformarlo. E questo ci porta al cuore del libro. Il Mumex, Music Multiverse Exploration. Di cosa si tratta? Immagina un sistema teorico simile al nostro universo con galassie, sistemi solari e pianeti. Affascinante. Come funziona esattamente? Immagina lo spazio musicale con un'immensa distesa, in cui gli elementi non sono le singole note ma relazioni tra due altezze, che il libro chiama eventi sonori. Quindi non si parte dalle note singole ma dalle relazioni tra loro. Come dire che la musica non è fatta di singoli suoni ma dalle connessioni tra essi. Esatto. E su questi eventi sonori agisce una forza, la forza commutativa, che ne modifica la natura. Pensa a questa forza come una gravità che agisce sui suoni, avvicinandoli o allontanandoli. Un sistema dinamico in cui i suoni cambiano continuamente interagendo tra loro, come un universo in costante movimento ed evoluzione. Sì, influenzati anche dall'ascoltatore e dall'ambiente. Un altro elemento chiave è il centro armonicale, che sostituisce il concetto tradizionale di tonalità. Immagina un cosmo musicale in cui le distanze tra i suoni creano nuove mappe sonore. Un sistema complesso ma che promette di aprire nuovi orizzonti nella comprensione della musica. E come si articola questo multiverso musicale? In universi, ognuno con caratteristiche uniche. Ogni universo rappresenta uno stile o un approccio compositivo. Sembra che ogni universo abbia una sua personalità sonora. In un certo senso sì. L'universo lambda, ad esempio, rappresenta una struttura stabile, di ispirazione pitagorica, esplorata per millenni nella musica indiana e cinese. E poi ci sono gli asteroidi, ponti tra i diversi universi, che riempiono lo spazio armonicale con intervalli specifici, che collegano mondi sonori diversi. Un multiverso musicale in espansione. Il libro usa diagrammi e simboli per visualizzare concetti musicali, come se la musica si trasformasse in una mappa visiva. Un approccio visivo che rende più accessibile la complessità del Mumex. Ma il libro non si limita alla teoria musicale. No, Mumex esplora anche temi filosofici e scientifici. Siciliano propone una concezione del tempo come flusso di frequenze di coscienza complesse, contenitore di tutti gli eventi passati e presenti. Un'idea della fisica quantistica, in cui il tempo non è lineare ma fluido e multidimensionale, come se la musica contenesse il tempo stesso. Esatto, e il libro sottolinea l'importanza dell'esplorazione personale, del non sottomettersi a dogmi, proprio come Socrate che vedeva in noi stessi i migliori insegnanti. Un invito a mettere in discussione le certezze e a costruire una propria visione del mondo attraverso la musica, quasi come se il Mumex ci invitasse a un viaggio di scoperta personale. E a proposito di esplorazione, il libro introduce anche il concetto di 7 stadi di espansione quantica, paragonandoli all'espansione o ampliazione degli universi e alla formazione dei buchi neri. Un parallelismo audace che collega la musica ai misteri del cosmo. A cosa serve questa teoria? Quali sono le sue applicazioni pratiche? Le applicazioni del Mumex sono molteplici e sorprendenti. Pensiamo all'intelligenza artificiale. Mumex potrebbe creare algoritmi complessi che generano e analizzano musica in modi finora impensabili. Computer che compongono musica non più basandosi su modelli predefiniti ma esplorando il multiverso musicale. Sembra fantascienza. Esattamente, e le implicazioni non si fermano qui. Mumex potrebbe rivoluzionare la cosmologia alimentando simulazioni avanzate e aiutando nell'analisi di dati astronomici. La musica come chiave per comprendere i segreti dell'universo e le scienze cognitive. Potrebbe esserci un legame tra Mumex e il funzionamento del cervello. Anche in questo campo potrebbe sviluppare modelli cognitivi avanzati che simulano il pensiero umano, aiutandoci a capire meglio processi come l'apprendimento, la memoria e la creatività. Affascinante. E la robotica? Immagina robot in grado di imparare musica e interagire con gli umani in modo più naturale grazie a Mumex. Ma con un'intelligenza artificiale così potente sorgono anche questioni etiche, vero? Siciliano è chiaro. L'intelligenza artificiale deve essere uno strumento per il bene dell'umanità, non qualcosa che diminuisca la nostra importanza. Nel libro critica la cultura del fake nella società contemporanea. Un tema di grande attualità. In che modo Mumex si oppone a questa tendenza? Siciliano denuncia la mancanza di autenticità nella musica, nell'arte, nella finanza, nella politica, nelle informazioni e ci invita a riscoprire il valore delle connessioni umane autentiche. Un invito a tornare all'essenziale, a ciò che è vero e autentico. A proposito di autenticità, il libro parla anche di Aural Civilization,
un movimento culturale che celebra il potere del suono. Di cosa si tratta? Aural Civilization propone esperienze immersive che combinano musica, arte, scienza e sostenibilità. Un'iniziativa che risuona con la crescente attenzione per l'ambiente e per un futuro più sostenibile. Un'idea davvero innovativa. E a dimostrazione del suo impegno sociale, Siciliano presenta il Dignity Hotel, un progetto autofinanziato che sostiene le persone in difficoltà attraverso eventi artistici e culturali. Un esempio concreto di come l'arte possa essere messa al servizio del bene comune. Un'iniziativa lodevole. E in chiusura, il libro lancia un appello per una rivoluzione quantica, incoraggiandoci a usare l'immaginazione collettiva per creare un mondo migliore. Un messaggio di speranza e di fiducia nel potere della nostra mente di plasmare la realtà. Sembra che il Momex non sia solo una teoria musicale, ma una vera e propria filosofia di vita. Sì, Siciliano ci ricorda che la musica è una forza potente per il cambiamento e ci sfida a esplorare come Momex possa ispirare la nostra creatività e la nostra comprensione del mondo. Un libro che promette di aprire nuove prospettive sulla musica, ma sulla vita stessa. E con questa riflessione direi che abbiamo stuzzicato la curiosità. Non vediamo l'ora di scoprire di più su questo mondo di musica e scienza.